I miei monti. Primavera sui colli, sugli alberi in fiore, sui monti incipriati come stelle filanti. La neve riluce di mille riflessi. Tra le zolle un po' smosse s'affacciano i crocus. C'è nell'aria frizzante un profumo leggero. Ora il freddo pungente si tramuta in tepore. Lassù i pini argentati svettano alti e solenni. Le betulle più in basso ondeggiano flessuose. Quando il vento s'accresce, incomincia la danza. Ogni fronda stormisce. Il ruscello gorgoglia. Sembra quasi una festa, un'armonia di colori. Toni dolci e speziati. Sinfonia di rumori. La natura si desta. Offre il volto più bello. C'è profumo nell'aria che nell'animo resta.